Idiota, come lo porti accanto, se lo apre adesso? Non lo porto a casa, non lo porto a casa, eh? Non funziona? Chiamano mai a Chiara intanto Zittimente pronto, eh? Sto chiamando, hai già sporcato Non rispondono Sì, buongiorno, avrei pronto a tavolo se possibile per oggi a pranzo Per tre persone Tre, tre Barbieri, va bene per le 12.30 Ok, grazie mille, a dopo Ciao, ciao Ah, un video Rudy, sì, c'è tutto quanto Oh, la consola c'è Joystick pure, cos'è sto buco? Adesso praticamente rimetto qua dentro dopo Artistico, eh, autistico, guarda qui Coglione Cos'è stato? No, è il contrario Ecco, non so come si fatti di pasta E come volevi che erano pasta? L'acciaio inox Erano i tempi dell'acciaio inox? Fatti vedere Eh Non è stato sporcando il mio cazzo di pavimento, dai C'è il tappeto prima, non c'è il pavimento Adesso? Aspetta Che vita Prima devi mettere No, ha capito Non è capito un cazzo in verità Come un capo Così ragazzi Inquadra me Cos'è? L'hai rotto? Respira Ma perché la monti ora? Perché sono un ottimo cattivo Prima devi mettere la palla, quella dietro imbecille Dov'è la palla? Questo involucro dietro, come cazzo lo metti dopo? Ah, è in effetti Non so quali sei due, però si faccio dietro E questo qua però, scusami Ma guarda, è solito Ma guarda, è solito C'è anche una vinta che voglio di abitare Lo riempio Cattivo Questa qua è la base Questa qua è una bara È morto Ma io devo fare tutto io Allora, di loro Che coglione Che rincoglionito Ma che ci riesci Ma che sei forte Vai, vai, vai No No Eh, magari è l'altra parte Bravo Ce la fai? Ma perché la monti ora? Perché sono un bambino per chi Perché smontarlo dopo? Perché sono un tarlo? Perché smontarlo Sei un tar Che è successo? Che è successo? Non c'ho un cacciavite Ti caccio io, altro che Vai via Secondo me è mortato le palle al contrario Oh Oh What the fuck Senza corrente Funziona? Che miglior acquisto della vita Brava morte Ma c'era lì in manuale Non c'era Che succede? Se non funziona Sappete chi Con chi la mette Smartway Smartway Guarda Ma io scrivo libri Non ho capito Aspetta Metti questo in dentro Farà molto ridere Quando lo fai partire Te lo spriccioli in faccia È vero Ha mancato il vaso d'anotte Non mi interessa Il vaso d'anotte Ma qua c'è una vita insignificante Che stai dicendo? È vero C'è una vita C'è la vita Togli la vita E dovresti vegarla Anche se poi Non diti tipo Mettermi Silenzio Ma non da questa parte Dall'altra Così non è che Immbecille Così? Devo Minitilare il buco Quanto dura Sto video Chiudo? Chiudo? No No Uso le mani Uso le mani Come un video di sesso Uso le mani Uso le mani Non lo capito No, è copyright Ti capito in teoria Ah, ho capito Ti muovi Io la vita non la metto Io la vita non la metto Ti cagli per te E dici Porca puta Un teschio Un mostruoso Uno scheletro Nessuno alla prigione In galera Vuoi vedere una cosa divertente? Ehi Rudy Vuoi vedere una cosa divertente? Guarda Rido Fuorido Guarda qua E l'ho fatto io sto buco Ti muovi Ma sei ritardato Ti muovi Siamo puntualissimi Perché ce lo sei Niente Devi andare a scuola Hai fallito matematica O domani ci amate Rudy Domani ci amate Non me lo ricordare Domani ci amate Domani ci amate Domani ci amate Domani ci amate Sembrò tua madre Tu vuoi madre Aspetta momento della verità C'è quel film che dovevamo vedere Ma che non volevano vedere Perché siamo omofobi Alla fine Alla fine muoio tutti i bambini Non posso dire Non posso parlare Perché? Perché devo dire robe che non vanno bene Guarda Qua c'è un piede gigante Sì c'è un piede Fammi vedere Dov'è È già passato il piede Non lo fa vedere Integrale Perché? Quindi c'è una vite sotto Non mi interessa Non mi interessa Tocca la presa Eh Tocca la presa Vediamo Un momento Un momento della verità C'è una presa lì L'ho presa per il culo Ma qua c'è una presa Alla dietro Al cosa del gatto Aspetta Al cosa del gatto Sì Togli il micene Bene No rischiamo di Non fare tutto Adesso Di Prego No Come prego no Dai vai Ma slega sta merda Slega il Ma no ma non mi serve adesso Passo Sì ne puoi No ne lo puoi No ne lo puoi Dai si esplode What the fuck Funziona Hai buttato le palla al contrario Ma No Sì sì no Non si fa così Spaccata No Bravo Metti le dita Metti le dita addosso Con il ventilatore acceso Bravo Metti le Metti le dita addosso Che testa di cazzo No non ce l'ho fatta Ricoglionito E' ancora acceso Ce l'ho fatta Perché è finita Verso il basso Perché adesso Non si fa così Secondo me Ecco così si fa Ecco a posto A posto A posto A posto Eh Bene Ti fermi Aspetta Vedetti il tritolo che sono tutti Sì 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 Ah si ma che la palla Vai a tre Dai fa la fagna Dai spegna Come lo rimetti dentro adesso Come si spegna Mamma Dammi un po' d'acqua Bene Vedrai una merendina Questa è la preoccupazione sua Volete entrambe la merendina Sì Grazie a tutti